Ehi, l'ha fatta il freddo? Ok, full cycle Ehi, l'ha fatta il freddo? Ehi, l'ha fatta il freddo? Ehi, l'ho Ehi, l'ha fatta il freddo? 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 Tensola io freaking seriously It's been a heating Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. What? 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 Grazie a tutti. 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 This is gonna feel good. What? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 33. Grazie a tutti. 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 Today, Grazie. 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 oh yeah I'm slightly unbalanced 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 Unlocking I'm slightly unbalanced I'm slightly unbalanced I'm slightly unbalanced Thank you for watching Thank you for watching I'm slightly unbalanced I'm slightly unbalanced I'm slightly unbalanced I'm slightly unbalanced